Life Vaia è un progetto importante, porta a casa 6 milioni di euro, ma Veneto Agricoltura, pur non essendo il lead partner, ha un ruolo fondamentale, soprattutto per quanto riguarda la ricerca e la sperimentazione. Sì, Life Vaia è una risposta, come dice il nome, alla grande distruzione provocata da questa tempesta. La domanda fondamentale è: e adesso cosa facciamo? Abbiamo migliaia e migliaia di ettari di boschi che non ci sono più, è un'economia locale fortemente impattata, mancanza di risorse per le casse locali. Life Vaia dà un'idea: possiamo dare valore a tutto ciò che non è legnoso, quindi i prodotti forestali non legnosi come i piccoli frutti, le piante officinali, il miele e i servizi ecosistemici, in particolare la biodiversità, la produzione di carbonio che viene stoccato dalle foreste. Veneto Agricoltura ha il ruolo di coordinare sostanzialmente la parte tecnica e dimostrare come si può passare da un'idea, da una teoria alla pratica. In particolare andremo a vedere come si possono realizzare quelli che abbiamo chiamato gli orti forestali, cioè questi piccoli appezzamenti di terreno all'interno delle foreste distrutte che nel mentre coltiviamo dei prodotti forestali non legnosi ci aiutano a ricostruire il bosco intorno, quindi con un intervento che non è più quello tipico dall'alto dello Stato che finanzia al proprietario comune o proprietario privato, ma dove alcune aziende interessate a questi prodotti prendono in affitto temporaneo e nel mentre appunto fanno le loro attività commerciali contribuiscono a ricostruire il bosco. Il programma LIFE, il progetto LIFE che abbiamo vinto insieme con Rigoni ma anche con Veneto Agricoltura, Venetian Cluster e altri partner, anche ricordiamo partner francesi e spagnoli, è un modo concreto per dire: abbiamo avuto la tempesta Vaia, ha falciato, ha distrutto un sacco di nostri boschi, che cosa facciamo al posto? Impiantiamo degli altri alberi, ma se li impiantiamo di che tipo devono essere? Oppure facciamo delle coltivazioni alternative, magari anche molto redditizie? Ecco, questo è un po' il discorso che noi abbiamo pensato di portare avanti con Life Vaia. E poi infine di dare anche l'esempio che le istituzioni con le imprese possono ottenere dei fondi europei, come si usa dire a gestione diretta di Bruxelles, cioè non sono fondi che già vengono dati alle regioni, che là rimangono e li gestiscono le regioni. Questi sono fondi che vengono presi direttamente dalle casse della Commissione europea a Bruxelles, quindi più li riusciamo a portare, più portiamo lavoro, più portiamo occasioni di sviluppo nel territorio della nostra regione. Adesso a noi fare qualcosa per dare un esempio, l'esempio di come si può andare a ripiantare il bosco lasciando biodiversità e creando anche un modello per andare a riparare a quello che è successo. Allora voi presentate qui al Festival delle Foreste qui in Piancansiglio, presentate questo progetto europeo che vi è stato finanziato per ben 6 milioni di euro con molti partner, tra cui anche Veneto Agricoltura e Longarone Fiere peraltro, che proprio porta in questa direzione, cioè quindi cercare di insegnare, sperimentare come si può reagire a un disastro come tempesta Vaia. Sì, certo, è un progetto nel quale noi siamo project leader, è un progetto che facciamo con tanti altri attori, non solamente italiani ma anche francesi, spagnoli e con delle competenze diverse. Quali sono gli auspici alla fine di questa sperimentazione che durerà 5 anni? Beh, la sperimentazione durerà 5 anni, però noi avremo in cura sul nostro altopiano il nuovo bosco per 20 anni, perciò un periodo non solo di start-up ma anche un periodo decisamente lungo nel quale vedremo tutti quanti gli effetti di questo progetto agroforestale. Che valorizza anche i piccoli frutti. Che valorizza piccoli frutti, che valorizza la produzione anche di miele, che valorizza la ripiantatura di piante aromatiche, piante officinali e piante alimugiche, quelle che si mangiano. Perciò andiamo a ripensare al sistema boschivo come una volta si diceva bosco e sottobosco, adesso il bosco, non come abbiamo detto,
è diventato invasivo, troviamo gli spazi per ricreare biodiversità e per fare anche economia del bosco. Questa è una piantina di mirtillo rosso già con i frutti, una specie importante, soprattutto è una specie importante per il prossimo progetto Life Vaia che sta partendo in questi giorni, perché è tra quelle che saranno inserite nei cosiddetti orti forestali che sono previste all'interno delle aree sperimentali. Il centro si occupa di produzione e messa a dimora e ripristini sia di piante forestali che di piante erbacee. È diviso appunto in due sedi, quella di Montecchio Precalcino e questa quella di Pian di Spini. Pian di Spini si trova in comune di Tambre, siamo a 1100 metri di quota, siamo in ambito delle Prealpi Bellunesi.